Hi, today we'll translate I don't deserve you. Allora oggi tradurremo I don't deserve you che vuol dire io non ti merito. To deserve something vuol dire meritarsi qualche cosa. Traduciamo il testo. You're the first face that I see and the last thing I think about. Tu sei la prima faccia che io vedo. Probabilmente, tra parentesi, quando mi sveglio probabilmente la mattina. And the last thing I think about è l'ultima cosa alla quale penso, prima di andare a letto. Questo ho detto anche questo tra parentesi. You're the reason that I'm alive. Tu sei la ragione per cui io sono vivo. To be alive appunto vuol dire essere vivi. You're what I can't live without. Tu sei quello, quella cosa, senza la quale io non posso vivere. You're what I can't live without. Quindi tu sei la cosa senza la quale non posso vivere. And never give up when I'm falling apart. Quale soggetto è sempre you, quindi sarebbe and you never give up when I'm falling apart. Quindi tu non getti mai la spugna. To give up vuol dire proprio gettare la spugna, smetterla di provarci e proprio arrendersi, ecco. Tu non ti arrendi mai quando io... To fall apart vuol dire appunto quando uno perde un po' di stima in se stesso e si diventa triste oppure entrare in crisi, possiamo dire. Quindi to fall apart è entrare in crisi, andare in crisi. Quindi you never give up when I'm falling apart. Tu non ti dai mai per vinta, non getti mai la spugna quando io entro in crisi. Your arms are always open wide. Le tue braccia sono sempre aperte... Open wide vuol dire largo. Quindi è una cosa, come un sottolineare, le tue braccia sono sempre aperte grandi, ecco. Sono sempre... Sei sempre a braccia aperte e aspetta che mi aspetti se ho bisogno di te. And you're quick to forgive. E tu perdoni velocemente. When I make a mistake. Quando commetto un errore. Quando faccio un errore. You love me in the blink of an eye. Tu mi ami. Blink è quando proprio chiudiamo gli occhi, così. Quindi... Quindi mi ami velocemente. Quindi anche quando faccio un errore, tu subito dopo mi ami subito, come se non fosse successo niente. Quindi in the blink of an eye è un'espressione idiomatica che vuol dire velocemente. Perché appunto la velocità di chiudere gli occhi e aprirli e tu mi ami. Mi torni ad amare, ecco. I don't deserve your love. Io non mi merito il tuo amore. But you give it to me anyway. Però tu me lo dai lo stesso. Can't get enough. You're everything I need. I can't get enough vuol dire non ne ho mai abbastanza di te, ecco. Quindi non mi basti mai, potremmo tradurlo come una canzone di Giorgia. Non mi basti mai, quindi sarebbe I can't get enough of you, sarebbe. You're everything I need. Tu sei tutto quello di cui io posso avere bisogno. And when I walk away, take off running and come right after me. Quindi, and when I walk away, e quando io me ne vado, perché per esempio si mangiano, litigano, litigano e quindi lui o lei se ne va, l'altra persona, you take, you non c'è mai come se ci fosse, you take off running and come right after me. To take off vuol dire decollare. Take off running comunque vuol dire ecco, tu cominci a correre e mi rincorri subito dietro, sia letteralmente che anche figurativamente. Quindi, quando io me ne vado via perché mi distanzio, tu cerchi sempre, mi rincorri e mi riporti indietro. Quindi, it's what you do. Questo è quello che tu fai, questo è come sei fatto tu, come sei fatto tu. And I don't deserve you. E io non ti merito. You're the light inside my eyes. Tu sei la luce dentro i miei occhi. Give me a reason to keep trying. Give me more than I could dream. E qua anche qui, penso che c'è come se ci fosse il soggetto che sarebbe tu. Quindi, you give me a reason to keep trying. Tu mi dai una ragione in più per continuare a provarci. You, ancora tra parentesi, diciamo. Give me more than I could dream. Tu mi dai più di quello che io abbia mai potuto sognare. Di cui io possa sognare. And you bring me to my knees. You bring me to my knees. E tu mi fai inginocchiare. To bring someone to one's knees. Vuol dire portarli ad inginocchiarsi. Perché vuol dire che lui, cioè la persona che canta questa canzone, è talmente grata all'altra persona della relazione. E che proprio dice, cioè, dice l'unico modo che ho per ringraziarti. Cioè, tutte le cose che tu fai per me mi fanno volermi inginocchiare al tuo cospetto. Ecco. Your heart is gold. And how am I the one that you've chosen to love? I still can't believe that you're right next to me after all that I've done. Quindi, your heart is gold. Tu è un cuore d'oro. And how am I the one that you've chosen to love? E come è possibile che io sia quello che tu hai scelto di amare? I still can't believe that you're right next to me after all that I've done. Ancora non riesco a crederci che tu sia qui, di fianco a me, dopo tutto quello che ho fatto. E dopodiché la canzone ripete tutto quello di prima. Quindi praticamente la persona che canta questa canzone non riesce a credere di avere il partner che ha, che perdona così velocemente, è pronto ad amarlo o amarla, in modo incondizionato. Ecco, spero che questa canzone sia stata chiara, di aver chiarito, la canzone è stata richiesta questa da un utente. Se vi piace mettete like. E se volete altre canzoni non esitate a chiedermelo, io con i miei tempi comunque cercherò di farvele. It's all for now. Have a wonderful weekend. Bye for now.